Cosa c'è Cosa c'è Oltre Se c'è un posto chiamato Oltre Oltre il mondo, oltre il tempo, oltre il spazio È tutto qui È tutto qui Nascere, crescere, lavorare, sposarsi Moltiplicarsi Guardare il telegiornale delle otto E fingere D'essere vivo È tutto qui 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 Viva Viva È tutto qui Persino una morte Trasformazione D'altra vita Ma cos'è la vita Cos'è la vita Cos'è la vita È tutto qui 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 Perché È tutto qui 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 Ètoo qui È tutto qui Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.